Caro Esteban, ho voluto portarti qui, nella terra dove sono nato e cresciuto, perché volevo che anche tu sentissi sulla tua pelle la forza e l'immensità di questa natura e la sconfinata bellezza del suo paesaggio. È passato mezzo secolo dal giorno in cui saltellavo su questi scogli, inseguendo i granchi e sfidando le onde che creavano gigantesche nuvole di goccioline che rinfrescavano il mio corpo arso dal sole. Avevo la tua età, quando facevo le gare di barchette di rami che scendevano veloci nei rigagnoli ghiacciati della cordigliera, o quando correvo dietro i gabbiani nel bagnasciuga delle spiagge del Pacifico, o ancora quando con la mia fionda facevo la guerra contro immaginari soldati nascosti nei boschi di eucalipto, per poi rifugiarmi nella mia casetta costruita sopra un monumentale salice piangente. Per il resto degli anni, io, insieme ad altri, a tanti altri, abbiamo dedicato gran parte del nostro tempo a modificare questo nostro bel mondo. Ci siamo messi a costruire case e città, strade e fabbriche. Fabbriche che servivano per costruire macchine. Macchine che servivano per costruire cose e oggetti. Oggetti che riempivano le nostre stanze e le nostre case, così che eravamo costretti a costruire nuove case e nuove città e nuove fabbriche. Siamo riusciti a cambiare il ritmo naturale del pianeta. Abbiamo macchiato il suo mare, segnato le sue montagne, sporcato i suoi fiumi, tagliate le sue foreste, riempito di cemento le pianure, anneriti i cieli, consumato le risorse. E così facendo, siamo perfino riusciti a stravolgere le stagioni, a modificare il clima, a sciogliere i ghiacciai, a scaldare i mari. Abbiamo fatto tutto questo senza fermarci a osservare, né a pensare, né a guardarci indietro per vedere che cosa stavamo combinando. E devo confessarti che ancora oggi continuiamo a farlo.
ho voluto portarti qui, tra queste foreste e questo mare, perché qui rimane ancora una parte del pianeta dove la natura, il vento, le maree, sono i soli ancora a dettare le leggi che regolano l'esistenza di tutti noi, compresa la tua. Ora, che hai toccato con mano quello che un giorno era mio, fai tesoro dei nostri errori e della nostra follia. Perché il tuo pianeta è e dovrà essere sempre il tuo rifugio, la tua casetta su quel salice piangente.